attenti all'esse sfacezie di fabio coriù calabron la modella maritata era in posa e si è sposata la postina trasferita era imposta e l'han spostata apro il regalo che fregatura era un pacco ed è spaccato pugliesi emigrati quelli di trani sono strani patè di cocco sul pane la palma è spalmata al termine della pellicola resta aperta una faticosa possibilità la fine è sfinita il meccanico morì matto ebbe una vita svitata ho pagato anche la tara un peso spesato mia cara mi consumi ma dimagrisco al tuo fianco mi sfianco la porta del tabernacolo anta santa ho buttato giù più di una birra pinte spinte grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti